Preghiera della Sera Padre Santo, ho trascorso questa giornata dentro l'abbraccio del Tuo cuore di Padre. Ho imparato a sperare contro ogni speranza nel Cristo che ha vinto la morte. Affidando al sonno di questa notte la fatica e l'opera di questo giorno, concedimi di ottenere il grande riposo in cielo nella visione del Tuo volto, dove ogni fatica umana trova ristoro. Amen.